Ho conosciuto Sinisa Mihajlovic, guarda, mi vengono i brividi, scusa tuttora, e mi viene da piangere anche. Sinisa era una persona incredibile, con un carattere fortissimo, ma io che amo quelli col carattere forte, che prendono posizione, perché io sono uno che prende posizione, quindi adoro la gente che prende posizione. Se non amavi il suo sinistro c'hai un problema col gioco del calcio. Ha fatto in modo che la famiglia fosse una famiglia piena, zeppa di valori e questo lo vedo sempre con Dusan, lo vedo sempre con come si comportano tutti quanti, ma non solo con noi, ma in generale in giro. Umili, persone con i piedi per terra. Io quando vado è sempre un grandissimo piacere andare allo stadio e vedere l'affetto che hanno i tifosi della Lazio verso mio padre e verso tutta la mia famiglia. Io ho avuto la fortuna di conoscere Sinisa quando lui venne dalla Stella Rossa a Roma. Era un ragazzo meraviglioso, giovane, pieno di sensibilità, faceva ridere tutti perché lui era un po' un modello, no? Lui tutto Versace, lui veniva tutto Versace, vestito Versace, camicia tutta colorata e veniva spesso preso un po' in giro da tutti noi. Era un ragazzo d'oro, un ragazzo meraviglioso e ho avuto la fortuna di conoscerlo. Se n'è andato troppo presto, troppo una bella persona persa troppo presto.